Ma quando faccio i video, capita spesso che qualcuno in mezzo a me mi salutano, mi sorridono, si fermano per si fare una fotografia o per mi dicere che sono una casa caruta. Spesso e volentieri ci facciamo pure due chiacchiere, soprattutto quando stiamo fuori a una fermata in un pullman o fuori a qualche stazione dei treni. Ormai è diventata veramente una piacevole abitudine. Ieri, infatti, mentre aspettavo che passava la Cumana, un ragazzo che stava dentro al treno, che si era fermato sul binario ma che andava dall'altro lato, mi guardò sbalordito ed entusiasta si rivolse al suo compagno dicendogli: "Oh, guarda là chi ci sta!" L'amico guardando verso di me cagnai totalmente espressione e tutto contento si alzò dal sediolino, aprì il finestrino e mi disse: "Ui, grande, ma che ci fai qua? Ma non stai in?" Io ovviamente sorrisi, mi alzai dalla panchina da dove stavo seduto, mi avvicinai al vagone dove loro stavano affacciati e gli dissi: "Ui, voglio niente, sto chiedendo a Montosanta che tengano appuntamento. Sto aspettando sta come una mezz'ora che non passa, mannaggia, geppetta a mare, mannaggia." Loro però mi guardarono stranamente e mi dissero: "No, guarda che noi non stavamo parlando con te, ma con quel nostro amico che sta là." Morale della favola: hai già fatto proprio una grande figura in merda.